questa pianta non può troversi qui Alan, questa specie di veriformis è stinta dal cretaceo, lo capisci? È impossibile che si trovi qui L'hai fatto, brutto figlio di puttana Ci facciamo una fortuna con questo posto Professor Grant, mia cara professoressa Sadler Benvenuti al Christensen Park Guarda, si muovono in branchi Si muovono in branchi Come ci è riuscito? Io lo farò vedere Christensen